Al via uno spot televisivo e radiofonico realizzato dalla REA, Associazioni Radio e TV Italiane, che raggruppa 800 tra radio e TV locali, cui aderisce anche la nostra emittente, al fine di sensibilizzare l'opinione pubblica, ma non solo, anche le forze politiche, a non fare disperdere, pena il prossimo fallimento, il patrimonio di quarantennale esperienza che le emittenti televisive e radiofoniche locali hanno maturato negli anni. La materia del contendere il fondo previsto nelle misure Covid per le aziende del settore, pari a circa 80 milioni di euro, che invece di essere destinati a tutte le emittenti radio-televisive locali, va solo a 100 televisioni, grazie a quanto afferma l'associazione REA, a un colpo di mano del PD nella Commissione Quinta Bilancio, che ha approvato un ordine del giorno mirato a decimare l'emittenza locale in occasione dell'epidemia coronavirus, con la chiusura di 800 piccole e medie imprese radiotelevisive, licenziando 2.400 addetti al settore. Il Partito Democratico, contrariamente alle indicazioni del Presidente del Consiglio Conte e del Ministro delle Finanze Gualtieri, i quali hanno assicurato alle organizzazioni datoriali e sindacali che nessuna impresa e nessun lavoratore sarebbe rimasto senza lavoro a causa dell'epidemia coronavirus, ha approvato nella Commissione Quinta Bilancio del Senato un ordine del giorno secondo il quale le somme destinate dal Governo per il sostegno al comparto radiotelevisivo locale confluiscano scandalosamente nel Fondo per il pluralismo informativo, il DPR 646/17, per cui il 95% saranno appannaggio delle famose 100 emittenti in graduatoria, in quel bando contestato dalle 800 emittenti radio TV che non vi hanno potuto partecipare per le note norme convenzionate a suo tempo ad hoc. Per la cronaca, gli autori sono i senatori del PD Astorre, Ferrazzi, Mirabelli, D'Arienzo, Boldrini, Manca, Messina e Vattuone. A ispirare il criminale ordine del giorno ci ha pensato la nota lobby delle comunicazioni del settore, sempre attiva quando si tratta di ripartire i fondi pubblici dello Stato e quindi dei contribuenti nelle casse di pochi intimi. L'associazione REA, Radio Televisioni Europee Associate, per la parte datoriale, e l'Ibersind Confsal per la parte sindacale, nello stigmatizzare l'azione dei suddetti parlamentari in questo drammatico momento di guerra per vincere il coronavirus, invitano il Governo, il Presidente del Consiglio e il Ministro Gualtieri, i parlamentari e le forze politiche di opposizione a mantenere la linea della trasparenza, dell'equità di trattamento nel sostegno economico a quelle imprese e ai lavoratori dipendenti del comparto del settore radiotelevisivo locale, indipendentemente dal regolamento o bandi di concorso precedentemente convenzionati ad hoc, per favorire le associazioni o lobby di natura corporativa. Non si può permettere che i soldi dei contribuenti vadano a pochi intimi. Sono le 100 televisioni scelte ad hoc dal Ministero dello Sviluppo Economico su pressione della lobby della comunicazione. In 3 anni si sono spartiti circa 250 milioni. La lobby reclama altri 80 milioni del fondo coronavirus, mentre falliscono 800 radio TV locali, con 2.500 occupati. Il DPR 146/17 è un attentato alla libertà di impresa, del lavoro e di informazione. Comunicato a cura della REA, Radio Televisioni Europee Associate.